FATELO SCENDERE Questo non c'era nelle prove Trattenete le guardie Ezzio, siamo qui per aiutarvi! Fermate le guardie! Voi chi siete? Il vostro salvatore L'hanno avvelenato Quel pallore Cantarella Bevete questo Presto! Dategli un momento Mi sento un po' meglio Le sanguisughe vi guariranno del tutto Non potrò mai ringraziarvi a bast... La chiave di Castel Sant'Angelo Subito! Che cosa state parlando? Io sono solo un povero attore Cesare sa tutto di Lucrezia e voi Tenete Va! Va! Presto! Credevamo foste morto, Serezio Non ancora Dove porta questo passaggio? A nord, fuori dalle mura Lasciate che vada Aiuto le truppe Un momento Tu eri a Villa Auditore Durante l'attacco Barratene! Barratene! Vai ragazzi! Perché sei fuggito? Io... Sei tu il traditore Non Machiavelli Lunga vita ai Borg Diavolo Avevo ragione Devo impedire alla Volpe di uccidere Machiavelli Grazie a tutti Ho scoperto chi è il traditore Cosa? Uno dei nostri uomini Era alla villa durante l'attacco Aveva con sé questa lettera Mio Dio Buone nuove? Più di quanto tu non creda Ti sono di nuovo debitore Ezio Quale debito può esserci tra amici che si fidano l'uno dell'altro? Giusto Grazie di avermi portato il messaggio in tempo Vieni, Niccolò È tanto che noi due non parliamo So che alla rappresentazione al Colosseo c'è stato un fuori programma Davvero? Pare che Gesù Cristo sia... Resuscitato con tre giorni di anticipo Grazie a tutti